Amici bellini, ecco i video che uno non vorrebbe mai fare perché la cronaca ci porta a qualcosa di abbastanza grave nello spogliatoio del Napoli e quindi io mi sono svegliato con questo pensiero. Cominciamo. Allora, buongiorno, buonasera. Buonasera, Ve lo ricordate? Oscar Di Maio? Ucafù, troppo forte. Mister Biagio Mar e Monti, Biagio, benvenuto sul canale, benvenuti a tutti i nuovi iscritti. Io sono Valerio Flu da New York, voi lasciate un like per cortesia, mentre quelli nuovi che non mi conoscono, benvenuti. Io sono quello che quando scoppiò il caso TikTok per Osimhen, io presi le parti di Osimhen perché dissi dovevi evitare, dovevi capire il momento e non era il caso, anche se quel tipo di umorismo è sdoganato, eccetera, eccetera, non ci dobbiamo ritornare. Però, mentre tutti quanti si affannavano a dire è permaloso Osimhen, è permaloso, come si permette di togliere le foto della nostra squadra, e tutte le polemiche che ne sono conseguite, io feci un video dove dicevo sì, potevi evitare probabilmente di reagire così, però poteva evitare anche il Napoli a fare quella, attirandomi anche molte critiche perché è così. Adesso uguale, probabilmente mi attirerò molte critiche, lascerò un paio di commenti sotto, voi potete lasciare i mi piace oltre al video, i mi piace sui commenti. Osimhen ha fatto bene, lasciate il mi piace, è una specie di sondaggio, Osimhen ha fatto bene, Osimhen ha fatto male per quello che è accaduto. Facciamo un attimo un recap veloce per chi non fosse a conoscenza della vicenda. Ci spostiamo, partiamo da un presupposto: abbia fatto bene o abbia fatto male è qualcosa che spacca, e quando spacca i tifosi c'è il rischio, ovviamente, visto l'entità delle parole utilizzate, può spaccare anche lo spogliatoio, e non mi sembra il momento di aggiungere benzina sul fuoco, magari fosse acqua sul fuoco. Allora, si parte da questo. Un paio di giorni fa Mumuka Ugeli, o come vogliamo pronunciarlo, l'agente di Kvara, dice delle cose, e ovviamente io ho cercato pure l'intervista originale per essere sicuro che le parole fossero queste qua, ma pure se l'avessi trovata in georgiano io non ci parlo, quindi ci dobbiamo affidare comunque alle traduzioni. Facciamo che ha detto effettivamente così: Osimhen ha firmato un nuovo contratto, ma pensi veramente che lui passerà tutta la sua carriera a Napoli? Posso già dirti che andrà in Arabia Saudita l'estate prossima. Il Napoli ha alzato il suo ingaggio, ma Kvara non accetterebbe mai un trasferimento del genere nemmeno per 1 bilione, nemmeno per 1 miliardo di euro. Preferirebbe giocare per il Real Madrid, per il Bayern di Monaco, per il Barcellona, per il Manchester City, e Kvara ha obiettivi diversi e preferenze diverse. Premessa: un agente non deve assolutamente, cattivo gusto, non deve assolutamente entrare nei fatti degli altri giocatori, parli solo del tuo assistito e ti stai zitto. Questa è la premessa, quindi è chiaro che non si doveva permettere. È chiaro però anche, e qua io non accetto discussioni, ha detto quello che tutti noi pensiamo. Ora può essere Arabia Saudita o può essere qualcun altro, un club inglese, ma quando abbiamo visto, è anche quello che sa De Laurentiis, quando vediamo il contratto firmato da Osimhen non pensiamo ah che bello, Osimhen resta con noi, è convinto del progetto, che bello. No, sappiamo che il contratto serve per inserire la clausola e per sperare di prendere qualche soldo in più, e con il compromesso di alzargli l'ingaggio. Dobbiamo ancora capire se è retroattivo, se parte dalla prossima stagione. Questo sono fatti di De Laurentiis e di Osimhen, non lo so, però all'interno dello spogliatoio sarebbe interessante capire se è retroattivo, perché gli altri, che magari sono in bilico con i rinnovi, si vedono un giocatore che tra Coppa d'Africa, tra infortuni, tra vacanze premio, tra polemiche, tra cose che succedono, lui si vede aumentato a dismisura il suo ingaggio, mentre gli altri no. Quindi sarebbe importante saperlo, non abbiamo certezza sotto questo punto di vista. Quindi molto male l'agente di Kvara, che non doveva assolutamente permettersi di dire tutto questo. Ora, questa cosa sbagliatissima dell'agente di Kvara, non giustificabile nemmeno dal fatto che Kvara prenda 1 milione e qualcosa e prenda meno di Demme e prenda molto meno di Osimhen, però io vi avevo detto all'inizio, altro che mercato, a gennaio tu una cosa devi fare, devi rinnovare Kvara, è l'unico modo che hai per aggiustare un pochino le cose nello spogliatoio, perché
i ragazzi si parlano tra di loro, non c'è tranquillità e quindi dovresti difendere i tuoi stessi interessi e i tuoi investimenti in questo modo. Ma al di là di questo, stanotte Osimhen risponde così. L'avrete letto tutti, avrete letto le varie traduzioni, non c'è bisogno nemmeno che lo dica. Ovviamente queste parole in inglese sono molto gravi, sono troppo gravi. Un professionista è Osimhen. Ci sono i professionisti. Nel momento in cui tu entri nel calcio diventi professionista, anche se sei un ragazzino a 18 anni, a 17, adesso vediamo in tutte le squadre esordiscono giocatori giovanissimi che non possono neanche guidare, ma che giocano in Serie A, nelle serie maggiori del campionato. Non esiste al mondo che uno utilizzi i propri social in questo modo. Non è la prima volta, quindi non è che dici vabbè è capitato, ha perso la pazienza. No, lo fa spesso, troppo spesso, con parole non consone. Ed è interessante vedere che quando io posto questa storia, la posto sia su Instagram che su Twitter. Su Instagram tutti quanti dicono ma perché? Perché fa così? Non ci posso credere, che delusione, eccetera eccetera. Mentre su Twitter la maggior parte, al di là dei mi piace che sono d'accordo, ma quando commentano dicono no, ha fatto bene Osimhen. Vedete come poi la percezione è diversa. In questo caso sto leggendo da parecchie parti che dicono Osimhen ha fatto bene, non mi interessano i modi, anzi io gli avrei dette di peggio, assolutamente. No ragazzi, non si campa così, non è saper campare. Non puoi permetterti di dire queste cose al procuratore di un tuo compagno di squadra. Non lo puoi fare, non si può fare. Questa è roba da multa, questa è roba da sospensione, tipo potresti essere schiaffato in tribuna se avessimo la tranquillità. Beh, dici tanto che lo gioca Simeone. Il problema è che noi abbiamo altre problematiche e i gol di Victor ci servono come il pane per fare qualche punto, perché ricordiamoci che tutte queste problematiche anche perché lui non c'è e quindi troppo difficile uscire. Quindi alla storia, all'intervista dell'agente di Kvara sbagliata, Osimhen deve stare zitto oppure telefona personalmente. Io penso che il contatto Osimhen possa avercelo con Kvara. Telefoni Kvara e dice ma il tuo agente che cosa ha detto, ma come si permette? E Kvara magari contatta l'agente e dice dovevi evitare e si chiudeva la cosa. Oppure se vuoi fare la cosa di grande conseguenza fai parlare il tuo procuratore. Senza scrivere tutto questo, Calenda interviene a seguito e dice ognuno deve guardare in casa propria e avere rispetto del lavoro altrui. Giusto. Non è corretto parlare del futuro di giocatori che non si rappresentano. Giusto. Calenda non mi piace, ricordiamo che è un personaggio che non mi fa impazzire. Così facendo si creano problemi e malintesi oltre a previsioni sciagurate degne di un pessimo indovino. Vabbè, le previsioni poi le presunte dichiarazioni dell'agente Mumuka Gugeli sono gravi. Bravo Calenda, si scrive presunte perché tu non hai nemmeno la certezza, non l'hai sentito, sono traduzioni, poi magari uno dopo qualche ora dice io non avevo detto niente, smentisci e hai creato comunque un danno dicendo state zitto, togli la mia nome dalla tua bocca. Non si fa. Si scrive così, sono gravi, superficiali e inaccettabili. Inoltre mettono il mio assistito Victor Osimhen in cattiva luce nei confronti dei tifosi del Napoli senza alcun motivo né riscontro della realtà. Questa è una stronzata, perché i tifosi del Napoli non sono cretini e non è che improvvisamente mamma mia, la gente di Kvisha ha detto che lui va in Arabia Saudita, improvvisamente noi ci svegliamo e ci mettiamo paura oppure ci mettiamo contro Osimhen perché l'ha detto la gente di Kvisha. Sappiamo come andranno le cose a prescindere. Potrebbe essere l'Arabia Saudita, potrebbe essere un club inglese, potrebbe essere che rimane. Non cambia nulla quello che dice la cosa. Quindi ognuno ha già un'opinione di Victor ben definita che può solo cambiare in base agli atteggiamenti di Victor. E la mia percezione di Victor continua a cambiare ogni volta che Victor apre la bocca o scrive qualcosa su Twitter o sui social. Quindi non cambia la mia percezione di Victor quando parla la gente di Kvara. Cambia la percezione di Victor quando parla Victor. Abbiamo appena firmato un rinnovo di contratto e l'unico desiderio di Victor, oltre alla Coppa d'Africa, è quello di aiutare il Napoli. Tutto il resto è spazzatura. Quello di aiutare il Napoli. Se era quello di aiutare il Napoli, cercavi di rimanere come è capitato ad altri atleti che dovevano andare in Coppa d'Africa, per esempio Onana, non te ne scappavi subito, anche perché noi abbiamo saputo che mentre si svolgeva Torino-Napoli tu non stavi nemmeno in Nigeria ad allenarti già coi compagni e stavi facendo le cose tue. Quindi questo aiutare il Napoli non si vede nei fatti.
caro Victor, ultimamente. Mi dispiace. Poi in campo tu dai il massimo, poi io non lo voglio nemmeno pensare, e non l'ho pensato e non lo dico nemmeno adesso, che tu ti sei fatto ammonire apposta per essere espulso e per prenderti la vacanza anticipata. Non lo voglio pensare, ma purtroppo tutti questi atteggiamenti problematici, ci aggiungiamo tutte le cose del passato che non voglio rielencare, fanno sì che il tuo valore scende, il valore del giocatore scende, perché non esistono solo le caratteristiche tecniche, la forza, l'altezza, la capacità di svettare di testa o la velocità. Esiste tutto quello che ti porti dietro, come entourage, come agenti, come famiglia, come immagine nel mondo, che una squadra di grandissimo livello, magari della Premier o della spagnola, dove vuoi tu, prende in considerazione prima di fare un investimento a 3 cifre. Ovvero, se una squadra decide questo è proprio l'attaccante che mi serve, 130 milioni vogliono, ok, 130 milioni, fammi capire se questo investimento poi mi rientra nell'arco di 2 o 3 anni, se con Osimhen io posso fare molto meglio rispetto a quanto non faccio adesso, o se c'è qualche profilo che magari è meno forte, che però costa molto di meno e mi dà meno problemi. Ragionaci, Osimhen. Ragionaci, non ti posso più considerare un ragazzino, hai 24, 25, 26 anni. Di conseguenza io quando vi dicevo all'epoca al Napoli bastano 8 milioni per fare plusvalenza con Osimhen, dopodiché vi ho detto 130 mi sembrano un po' troppo per un giocatore che si infortuna spesso, se ne arrivano 100 il Napoli deve fare. Ad oggi io scendo ancora, il giocatore in questo momento, considerando tutte le problematiche e tutte le cose, secondo me vale tra i 70 e gli 80, più o meno il valore che ha dovuto sborsare il Napoli all'epoca, inserendo i vari giovani eccetera eccetera. Se il Napoli riceve un'offerta oggi a gennaio di 40-50 milioni, lo devi vendere immediatamente, e lo dovevi già vendere prima, ma non lo potevamo sapere, io non lo potevo sapere, io speravo che la conferma poteva portare comunque risultati sportivi. Ad oggi, anche se ti arriva un'offerta di 10 milioni, devi vendere Osimhen, perché nel frattempo ha spaccato tutto, e poi ci faranno sapere che tra lui e Kvara non c'è nessun problema, ci arriveranno tutte storie di riappacificazione e tutte storie di sorrisi. No, Mazzarri ci ha parlato con i ragazzi, c'è stato un incontro tra Kvara, Edo, la gente, tutto a posto, è tutto sereno. Balle, saranno altre balle che ci verranno a raccontare. Non può esistere un atteggiamento del genere, e tu, mentre stai cercando di attaccare la gente di un tuo compagno, hai comunque creato una spaccatura all'interno dello spogliatoio, perché all'interno dello spogliatoio ci sono amicizie più o meno forti e ognuno prenderà, come sta succedendo con i tifosi del Napoli, ognuno prende la parte di qualcuno. C'è qualche tifoso che dice ha fatto pure Victor, come si permette quella, anzi gliene dico 4 anche io. Idem può capitare con un giocatore del Napoli, e mentre un altro avrebbe detto però calma con le parole, che significa? Non puoi permetterti di rispondere così pubblicamente, perché pubblicamente significa che tu metti davanti a tutto il tuo ego, la questione delle parole. Ti ha bruciato perché evidentemente già sei proiettato, e allora ti ha bruciato questa cosa, non parlare dei fatti miei, perché già sei proiettato. E invece, se poi vogliamo vivere nel mondo dei sogni e pensiamo Osimhen veramente si è legato a vita con il Napoli e vuole rimanere, cosa che il Napoli non può sostenere economicamente, quindi l'accordo tra i due c'è già, se ne deve andare, non avrebbe risposto così, avrebbe detto ma quando vedrai, vedrai chi rimane più a lungo al Napoli, se io o il tuo assistito. Poteva essere una cosa di grandissima classe, e dimostrare con i fatti, vedete, io ho rinnovato e resto al Napoli addirittura più a lungo di Kvara. Pensate come sarebbe stato bello e sorprendente, e invece no, gli ha bruciato perché già sa che si deve muovere e deve trovare una squadra, ma stanno diminuendo le squadre interessate ad Osimhen, quindi attenzione anche De Laurentiis, che può essere che hai fatto un'operazione che non ti assicura un'entrata a livello economico rispetto a quello che ti aspettavi l'anno scorso, il 200, assolutamente no. E tutte queste cose avvengono quando una società non ha più in mano i propri assistiti. Stiamo vedendo cose incredibili. Io ho fatto un tweet ironico stamattina dicendo Samardžić, no, è tutto fatto l'accordo, oramai tutte le parti sono d'accordo, l'Udinese, il Napoli, gli agenti, le commissioni, manca solo il sì di Giuffredi, e lo capirete bene, no, cosa intendo. Immaginate uno Kvara che si vede il suo compagno, perché erano loro due, Kvara e il suo compagno viene raddoppiato e arriva a 10 volte quello che guadagna lui, poi si gira, ed è vero, che sia vero o non è vero, sente
le notizie messe in mezzo dal Napoli via stampa, che Zielinski, il fantasma di Zielinski, ha un'offerta di rinnovo a 5 milioni. Sente che Politano rifiuta l'Arabia e quindi il Napoli poi gli aumenterebbe anche a lui l'ingaggio, mentre a tutti quanti li ha abbassati l'anno scorso, poi improvvisamente aumentano, e lui invece si deve sentir dire da De Laurentiis pubblicamente: non rompete i coglioni perché Kvara c'ha il contratto, che deve fare? Va benissimo, non serve fare rinnovo a Kvara, deve stare in silenzio. Così non si va in campo tranquilli, e non è una questione di essere mercenario come l'accusa della gente di Kvara a Osimhen, è questione che tu devi creare un'armonia tra quelli che sono i giocatori e i rapporti che hanno i giocatori. E purtroppo non l'hai creato. E se ci fosse stato qualche elemento in società capace di prevenire tutto questo, capire, annusare i malumori, prevenirli o metterci una pezza con una parola giusta o con i fatti, cioè con dei rinnovi importanti, tutto questo non veniva mai fuori e non avremmo fatto parlare i giornali di tutto il mondo, perché stanno parlando i giornali di tutto il mondo. Ricordiamoci che questo è il pallone d'oro d'Africa, ricordiamoci che è sulla bocca di tutti, come lo è Kvara, e quindi è di una gravità inaudita tutto quello che è successo, e io spero di dover fare un altro video extra improvviso oggi stesso, perché arrivano le ufficialità di grandi acquisti che improvvisamente il Napoli accelera e porta a casa difensori, centrocampisti, l'ala destra, Lindstrom adesso viene spostato a centrocampo. Spero di doverlo proprio fare. Siamo a meno 3 giorni dalla Salernitana e il calciomercato langue. Il Napoli fa parlare di sé solo per queste polemiche. Quindi io ho smesso di difendere Osimhen, non è più un valore aggiunto. È qualcosa che divide e crea più problemi di quelli che sono i vantaggi che ti dà averlo come giocatore nostro. Costa troppo, si infortuna spesso, è troppo problematico e non aiuta. Quindi il Napoli deve assolutamente cercare di liberarsene il prima possibile, ottimizzando la cessione il più possibile. Non sarà facile, vi dico che non sarà facile, e aspettiamo, perché al momento, ad adesso che faccio il video, il Napoli su questa vicenda è silente, mentre è qua che invece servono i tweet che correggono le situazioni e che riportano un pochino di disciplina in una squadra che qua si sta parlando del secondo ammutinamento praticamente in 4 anni, e non penso sia una cosa accettabile, specialmente per una squadra che ha vinto uno scudetto. Da New York, Valerio Fluido è tutto, vi abbraccio, vi bacio, ricordate i like finali sul video e commentate per dire no, ha ragione Osimhen, non mi interessa proprio la forma, ha fatto bene, anzi doveva lasciare il ritiro della Nigeria, andare in Georgia ad acchiappare a questo e prenderlo pure, mettergli pure le mani addosso. Oppure, se siete anche voi stanchi come me di vedere tutta questa divisione, tutti questi litigi e polemiche inutili, anche questa volta il silenzio sarebbe stato d'oro.